Questa volta è una preghiera, non è il mio genere, ma a volte viene a cambiare genere. Dollaro Dio crepa per noi, Allah Dio crepa per noi, Euro Dio crepa per noi, Yahweh Dio crepa per noi, Potenti di tutte le religioni crepate per noi, Potenti di tutte le banche crepate per noi, Santi criminali crepate per noi, Beati imbecilli crepate per noi, Maschio Dio crepa per noi, Vergine Dea crepa per noi, Arcangeli delle armi crepate per noi, Troni e dominazioni crepate per noi, Sacri Vangeli del potere crepate per noi, Epistole dell'ipocrisia crepate per noi, Timore nostro crepa con noi, Bigliancheria nostra crepa con noi, Sia vituperato e maledetto in ogni momento, Il nostro umile e inutile lamento, Porco, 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 è il potere re dell'universo, I cieli e la terra sono piedi nella sua voglia, Ci danno, Ci danno, Ci danno, Ci danno, Ci danno uccidendo ogni sogno, Agnello di Dio, sforzato di ogni parte del mondo, Non avete piede a nessuno, Agnello di Dio, sforzato di ogni parte del mondo, Togli a noi questa pace di morte, Figli nostri, che state sulla terra, Riprendete il vostro nome, Abbiate la vostra libertà come il cuore, così nelle mani, Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano, Cadete nella tentazione di liberarvi dal male, Vivete ogni amore, non possedete altro mai che la vostra meraviglia, Amen.